fino alle 18:30. Prima del giornale radio ci siamo lasciati con un dibattito tra un deputato di SEL, Erasmo Palazzotto, e Nicola Molteni. Le due posizioni sull'immigrazione si sono ampiamente dipanati alle vostre orecchie. Adesso mi piacerebbe sentire che cosa ne pensate voi, quindi se Roberto è tutto a posto dall'altra parte, se sei riuscito ad addomesticare lo sciacallo che ogni tanto passeggia lì in regia, direi che possiamo aprire il telefonone per prendere le vostre impressioni dopo questo dibattito, che comunque ha avuto un pregio, secondo me, quello della massima franchezza, sia da una parte che dall'altra. Non c'erano vie di mezzo. Da una parte una posizione, quella di Sinistra Ecologia e Libertà, che dice noi per una questione di civiltà dobbiamo accogliere tutti, dall'altra una posizione, quella di Nicola Molteni, che era una posizione assolutamente ortodossa, quella della Lega, il blocco navale, e non possiamo accogliere tutti perché non c'è abbastanza risorse per accogliere chi viene da lontano e far fronte anche all'emergenza povertà che sta vivendo questo nostro strano paese. Nel frattempo, quindi vi invito a prendere la linea allo 02 66 20 35 29. Per i più timidi c'è anche l'SMS al 346 64 277 56. Prendiamo la prima telefonata in diretta. Pronto? Pronto, ciao Mauro. Ciao Mauro. Ascolta, per quanto riguarda questo discorso qua dell'immigrazione, forse ci stiamo nascondendo tutti, oppure guardiamo il dito anziché la luna. Il fattore principale dell'immigrazione al 90% è un'immigrazione per fame che viene dal centro Africa, perché le multinazionali stanno espropriando totalmente intere regioni, no? E la bomba demografica africana, ti ricordo solo che avendo io 60 anni, ho un Atlante della De Agostini del 67 in cui la Nigeria contava 28 milioni di abitanti, adesso sono 170 milioni e 1 milione sta scappando da Boko Haram, no? Tutto questo anche riguardo al discorso fatto dal deputato di SEL, no? Sì. 1 milione di migranti siriani in Giordania, d'accordo, ma quanti ce n'è che hanno 2.000 euro o 2.000 dollari per fare il viaggio? Non ce n'è nessuno, là sono e là stanno. Quindi è solo una migrazione determinata dalle multinazionali che stanno mangiando viva l'Africa. Grazie mille. Per cui noi ci troviamo a dover combattere con delle fionde contro dei carri armati. Chiarissimo, insomma, anche questo nostro ascoltatore, che penso arrivi a conclusioni diverse da quelle del deputato di SEL che abbiamo sentito prima, dice: messa così è piuttosto irreversibile la questione. Ebbene, chi ci ascolta da un po' di tempo sa che il martedì abbiamo il collegamento con il governatore di Regione Lombardia, Roberto Maroni. Questa sera non facciamo eccezione, ce l'abbiamo ancora, siamo riusciti a contattarlo. Incominciamo col salutarlo. Buonasera Roberto. Eccomi qua, buonasera a tutti. Ecco, questa sera più che parlare al governatore di Regione Lombardia ci piacerebbe parlare con l'ex ministro dell'Interno, perché fino a poco fa abbiamo fatto un dibattito in cui un deputato di SEL, ospite della nostra radio, ha detto: beh, ma è impossibile fare un blocco navale, è impossibile contenere o addirittura prevenire gli sbarchi. Era impossibile quando eri ministro tu e adesso è cambiato qualche cosa, oppure ha ragione lui? No, è possibilissimo, basta volerlo, perché questi che partono con i barconi partono da qualche porto, giusto? Le barche partono dai porti, non è che partono dal deserto o vengono giù dal cielo. Quali sono i porti? Quelli della Libia? Quanti ce ne sono? 10, 20, 100? Si sa dove sono, basta mettere una nave militare davanti, una motovedetta davanti a ciascuno di questi porti e si risolve il problema. Quindi si può fare, si può impedire che partano, tecnicamente si può fare. La domanda poi, sì, ma cosa succede se non li facciamo più partire? Dove vanno? Intanto non muoiono in mare, e questa è la prima grande e positiva conseguenza. Secondo, l'abbiamo detto, l'Unione Europea, le Nazioni Unite, invece che chiacchierare, devono andare lì e fare lì i campi profughi. Per cui quelli che attraversando il deserto arrivano sulle coste libiche, invece che salire sui barconi pagando 6-7 mila dollari ai trafficanti, vengono accolti dalla comunità internazionale nei campi profughi, stanno lì,
non partono e quindi non muoiono e soprattutto non arrivano in Italia. Questo tecnicamente si può fare, l'avevamo fatto noi quando io ero ministro dell'interno, basta volerlo. La realtà è che la sinistra non vuole, la sinistra vuole che arrivino qua per una serie di motivi, non ultimo quello che ci sono le strutture organizzate da loro che ci guadagnano, però bisogna dire chiaramente queste cose, no? La sinistra non può dire non si può fare, o come dice Renzi, questo favorisce i trafficanti perché una volta presi a bordo dobbiamo portarli qua. Non è vero, e noi l'avevamo fatto, e quindi basta vedere quello che avevo fatto io. Allora, abbiamo una telefonata in diretta per Roberto Maroni, 0266 20 35 29, a filo diretto, insomma rispondono entrambi, sia il governatore della Lombardia che l'ex ministro dell'interno, perché oggi siamo d'attualità su questa questione, sono entrambi presenti in linea. Prendiamo la prima telefonata. Pronto? È caduto, voleva parlare con un terzo, forse col musicista, non lo so. Allora Roberto, approfitto del fatto che abbiamo una pausa dalle telefonate per chiederti, tra poco, ormai è questione davvero di giorni, si inaugura Expo, come siamo messi da 0 a 10 in una previsione di ottimismo? Ma direi 8, forse qualcosa di più. Ieri sera ho partecipato a un vertice in prefettura con il ministro dell'interno, capo della polizia, le forze dell'ordine, per parlare di sicurezza, e l'amministratore delegato della società Expo, Giuseppe Sala, che è la società che cura la realizzazione dei padiglioni, ha detto davanti a tutti che per il 30 di aprile lui stima che tutti i padiglioni siano completi. L'ha detto pubblicamente, quindi io ci credo. Ecco. Facciamo il tifo, insomma. Prendiamo 2 telefonate ancora in diretta con noi. Pronto? Pronto? Sì, ciao, sei in onda. Salve. Sono Gianluigi Galarate. Ecco, sei in onda con Maroni. Vai Gianluigi, Okay. di la tua. Stavo pensando, ma se si fa degli uffici per controllarli sulle coste, poi invece di dare foraggio economico ai scafisti, si prende una compagnia aerea che è in difficoltà, come ci sono tantissime anche in Italia, si caricano su questi aerei, quelli che giustamente devono venire, possono e devono venire qua, li si fa venire a cifre molto più irrisorie e a meno gravi. Non abbiamo impegnato l'esercito navale, non abbiamo impegnato niente, si carica qui già. Grazie Gianluigi. Ponte aereo umanitario. Prendiamo un'altra telefonata. Pronto? Pronto? Sì, ciao, come ti chiami? Mohammed Alodi. Ciao Mohammed, sei in onda con Maroni. Sì, ma volevo dire al governatore, come quelli che ha chiamato prima per le multinazionali. Sì. Non lo so, ma penso che stanno combinando guai di là giù, ci sono le guerre civili, ci sono interessi, come fa la Francia con la Nigeria, il petrolio, come il Mali, tutto. Non penso che l'Europa o l'Occidente combina guai di là e aspetta che tutti rimangano di là. Secondo me non devono andare a appoggiare i dittatori e poi dopo quando scappano è per forza che arrivano dopo, hai capito? Ho capito, insomma i guai li ha combinati l'Occidente e queste sono le conseguenze. Prendiamo l'ultima, no, è caduta, quindi Roberto abbiamo già 2 questioni interessanti sul piatto. Sì, sul ponte aereo umanitario è una cosa interessante che si può fare a condizione che si stabilisca tra quelli che vogliono venire qua chi ha diritto davvero, perché adesso il problema è anche che arrivano qua e sono tutti tecnicamente clandestini, non profughi. Questa è un'altra ipocrisia della sinistra e dei giornali. Quanti di questi hanno diritto alla protezione internazionale secondo le leggi italiane ed europee? Questo lo stabilisce l'esame che fa la commissione territoriale, che fanno le commissioni territoriali, che dovrebbero fare sulla base delle domande, se non che questi nel frattempo scappano e quindi chi si è visto si è visto. Se invece venissero fatti i campi profughi giù in Libia, si avrebbe la possibilità di valutare esattamente. Dopodiché uno scappa dalle guerre, ha diritto secondo le leggi europee alla protezione internazionale, lo si prende e lo si porta qua, ma solo chi ha diritto alla protezione internazionale. E quindi servirebbe anche a questo. Poi l'altra questione, sì certo ci sono responsabilità, bisogna intervenire
contro i regimi dittatoriali, benissimo, però nel frattempo bisogna tamponare questa fuga di massa da questi regimi e, ripeto, l'unico modo intelligente e non devastante per noi e anzi utile per evitare le morti in mare è quello di evitare che partano dalle coste libiche, e si deve fare nell'unico modo possibile, che è quello che dice la Lega e quello che ho detto io: campi profughi fatti lì e blocco navale per contrastare gli scafisti, se no sono solo chiacchiere. Prendiamo le ultime 2 telefonate, vi chiedo di essere molto brevi così riusciamo ad avere una risposta. Pronto? Pronto? Sì, ciao, come ti chiami? Giuseppe. Ciao Giuseppe, sei in onda? Sì, grazie. Volevo solo dire al Presidente che sono perfettamente d'accordo sulle sue ipotesi. Naturalmente noi abbiamo fatto la guerra alla Libia, ma non abbiamo mica chiesto permessi a nessuno. Siamo andati lì e lasciamo perdere, abbiamo combinato il pasticcio senza pensare alle conseguenze. Questa è la verità vera, non ci può scappare. Dopodiché adesso dobbiamo chiedere a nessuno, mi sembra corretto quello che dice il Presidente, cioè uno fa dei campi profughi da quella parte, l'Europa se è unita è unita. Certo, bisogna prendersi carico in modo unanime di questa cosa, e poi nella Libia nel 2011, insomma, poi Maroni potrà ricordare quello che aveva detto. Prendiamo l'ultima telefonata, pronto? Pronto, Marco da Brescia. Ciao Marco. Padania Libera. Una considerazione, visto che ho il piacere di parlare con Maroni, c'è da qualche parte, non so, su internet, la percentuale delle persone che arrivano, se sono bambini, uomini e donne. Ecco, tutto qua, grazie. Grazie mille. Allora, su quest'ultima questione vi ricordo ancora attivo il sito chiedoasilo.org che dava queste percentuali. Io userei questi 2 minuti, Roberto, per ricordare, perché comunque male non fa, visto che si è parlato delle cause, la situazione libica del 2011. Sì, certamente, ha ragione la persona che ha telefonato. Quando l'Europa ha deciso di bombardare, non è che ha chiesto il parere o il permesso a qualcuno, no? C'era ancora Gheddafi, siamo andati e abbiamo bombardato, pensando di esportare il sistema democratico occidentale, invece abbiamo generato solo il putiferio che adesso conosciamo. Per questo io dico non c'è bisogno di chiedere a nessuno, per ragioni umanitarie. Basta una delibera delle Nazioni Unite. Le Nazioni Unite deliberano il Consiglio di sicurezza che per ragioni umanitarie, per salvare le vite umane, le Nazioni Unite organizzano dei campi profughi lì e vanno le Nazioni Unite con l'Italia, con l'Europa e si fanno i campi profughi, punto. E non c'è bisogno di fare altro, bisogna decidere di farlo e basta volerlo. Solo che l'ipocrisia, ripeto, di chi ancora continua a chiedere l'aiuto dell'Europa, a protestare, è appunto l'ipocrisia dei parolai che non sanno decidere. Io sono andato, quando ero ministro dell'interno nel 2009, nel 2010, nel 2011, tantissime volte in quei paesi e ho stabilito dei rapporti con i governi locali che hanno bloccato nel 2010, vi ricorderete, non è arrivato più nessuno. Poi nel 2011 c'è stato quello che c'è stato a causa dei bombardamenti, ma anche lì vorrei ricordare che nei primi 4 mesi del 2011, quando io ero ministro dell'interno, ne sono arrivati 40.000 circa. Dopodiché li abbiamo bloccati e non è che è finita la guerra, li abbiamo bloccati perché abbiamo fatto i pattugliamenti davanti alle coste, perché abbiamo fatto gli accordi con il governo tunisino, con il governo egiziano e siamo riusciti a bloccare. Questa è la realtà dei fatti, no? Quindi chi accusa Salvini e la Lega di dire cose improponibili dovrebbe guardarsi allo specchio e chiedersi perché noi le cose le abbiamo fatte e questi qua invece non riescono a farle. Grazie mille Roberto Maroni, ci sentiremo se riusciamo martedì prossimo, sarà l'ultimo collegamento prima di Expo, quindi insomma vedremo di alzare il tasso di ottimismo. Grazie mille Roberto. A voi, ciao a tutti. Guarda, a me Expo, scusa, c'è troppo gufismo intorno a Expo. Sì, ce n'è tanto. Diciamo che la cosa che ci guardavamo anche prima era che si innestasse un dibattito
attorno ai temi di Expo, perché finora ce n'è molto poco. Nutrire il pianeta, vabbè, però non è ancora pronto il padiglione dell'Uzbekistan. Esatto, cioè, quindi non c'è dibattito sui temi, c'è dibattito solo sulle opere, sul disfattismo eventuale. Quindi c'è sempre un po' di disfattismo con solo le opere, però insomma, dai. Sì, diciamo, vediamo e poi critichiamo anche esplosivamente. Ma poi vediamo. È bello, se è estate, c'è vento, è bello, no? Plein air. No, il TET è un residuo novecentesco. Ma che c'entra?